L'Origi Pirandello Ma voi? Voi siete Luigi Pirandello? E' maestro? Voi, un maturista? Oh no! Di che cosa vi occupate? Insegno letteratura Noi invece la facciamo Non ho nessuno Scopo E sono felice Ah no, senza pausa Non ho nessuno scopo E sono felice Scopo E sono felice Ma se scopo e fottete io Tu sei messo a camminare per una strada piena di pericoli Siamo dilettanti Professionisti Lo saccio che hai bene Perché le idee non quagliano Non riesci a scrivere La tua commedia Professore Con tutto il rispetto Eh? Voi di teatro siete un po' casciutto Ho capito quella Per ora noto solo fantasie Ho in mente una stranezza Che è diventata quasi un'ossessione Maestro Innanzitutto Ci scusi per il disturbo D'altronde Tra colleghi Ma che coll... ... Quo qu'è... ... Sao lei Marcia Quo qu'è... Grazie.